Laudato si, o mio Signore, San Francesco d'Assisi. Altissimo, onipotente e buon Signore, Tu esode l'amore, la gloria e l'onore, e le benedizioni. A te solo, altissimo, se confano, e nullo, ovo e l'igno, teme il dolore. Laudato si, o mio Signore, con tutte le Tue creature, specialmente messorlo da tesoro, lo guarda te l'oro, e te allumini noi un bel cuore, eterello e bello, e radianto come grande splendore, e te altissimo, porta significazione. Laudato si, o mio Signore, per sola luna, ed estetile, in cielo l'hai formate, clarite, e preziosi, e belle. Laudato si, o mio Signore, per frateve, e per aree, e nobilo, e sereno, e tonnetempo, per lo quale alle Tue creature dai sostegno. Laudato si, o mio Signore, per sola acqua, e la quale è molto utile, ed umile, ed preziosa, ed casta. Laudato si, o mio Signore, per frate, o mio Signore, per lo quale è una lumini valore, ed è bello, ed il mio mondo, ed è robustoso, ed è forte. Laudato si, o mio Signore, per sola nostra madre terra, la quale ne sostenga, ed produce diversi frutti, con colori di fiori, ed è bello. Laudato si, o mio Signore, per quelli che perdonano, per lo Tuo amore, ed sostengo l'infermità dell'infermazione. Beati quelli che sosterranno in pace, che da Te altissimo si ranno incolonati. Laudato si, o mio Signore, per sola nostra morte corporale, dalla quale null'uomo vivente può scappare. Guai a quelli che morranno negli peccati mortali. Beati quelli che troveranno le Tue santissime voltate, che alla morte segunta non la farà male. laudate e benedicete, i Signori, e ringraziate e seguiate una grande comunità. Grazie.